5 febbraio 1909 Nasce a Certaldo in provincia di Firenze l'attore Ernesto Calindri Per 70 anni Calindri dedica la propria vita al teatro tanto da festeggiare tre mesi prima di morire sul palcoscenico il novantesimo compleanno Apprezzatissimo per le sue interpretazioni in sceneggiati e programmi televisivi Calindri è entrato nel cuore del grande pubblico grazie ad alcuni siparietti su un liquore interpretati all'interno di Carosello Muore a Milano nel 1999